ecco la chiave d'accesso ecco la chiave di tutto preziosa sono peggio dei figli del guardia a caccia che piluccano polvere e pane io qui sto spizzicando l'odore mettimi giù sul tappeto sul materasso di paglia quel che hai a portata di mano perché la bambina dentro me sta morendo non ch'io sia bestia da macelleria non ch'io sia una specie di via ma le tue mani come un architetto mi hanno inventata bricco di latte era tuo anni fa quando vivevo nella valle delle mie ossa ossa mute nella palude ninnoli forse uno xilofono con la pelle tesa sopra arrozamente solo dopo divenne qualcosa di vero e paragonavo la mia taglia a quella delle dive non reggevo il confronto qualcosa tra una spalla e l'altra c'era mai abbastanza certo c'era un giardino ma nessun ragazzo a cantarne la verità nessun tramite per dirla non conoscendo uomo giacevo accanto alle mie sorelle e risorgendo dalle ceneri gridavo il mio sesso sarà trafitto ora sono tua madre tua figlia la tua cosa nuova di zecca una chiocciola un nido sono viva quando le tue dita sono vive indosso seta che vela e svela perché alla seta voglio farti pensare ma non mi piace la stoffa è troppo severa così di quel che ti pare ma inerpicati come un rampicante perché qui è l'occhio qui il gioiello qui l'eccitazione che il capezzolo impara io sono squilibrata ma non sono pazza come neve sono folle come le ragazze sono folli per l'offerta l'offerta brucio come bruciano i soldi un sexton poesie d'amore il seno